Vuoi il celato e il bambino? Eh sì Che gusto lo vuoi tesoro? Il pistacchio, piace il pistacchio? Eh perché il signor ha detto che c'è solo crema e cioccolato Sì, lo saprò, mi piace il pistacchio C'è solo crema e cioccolato! Va bene il cioccolato, va bene il cioccolato Vedi, che la mamma non è nervosa, capisci? Lo vuoi nel cono o nella coppetta tesorino mio? Eh, lo voglio nel cono Perché il signore mi diceva che c'è solo la coppetta Sì, però il cono me lo posso sgranocchiare C'è solo la coppetta! Mi sgranocchio la coppetta